Sono il salutatore, ti ricordi? Il salutatore, come no? Grande, volevo chiedere un saluto per tutti i tuoi fazze che ti seguono da sempre. No, io volevo salutare i salutatori. E sono solo io. Allora, a te e tutte le anime che albergano dentro di tu. Ti ringrazio. Ciao. Salutiamo. Una sorpresa per te, la manina del salutatore. La manina del salutatore. Grande Valerio. Pensate che ci fai pure a schiaffo. Ogni teatro, se poi anche tu percepi. Grazie, grande. Ciao.